Posizioni di una retta rispetto ad una circonferenza Presa una circonferenza di raggio R e presa una retta S situata in uno stesso piano rispetto alla circonferenza possiamo vedere che possono assumere le seguenti posizioni La retta e la circonferenza non hanno alcun punto in comune La retta si dice esterna alla circonferenza La distanza dal centro è maggiore del raggio Prima definizione, retta esterna Una retta si dice esterna ad una circonferenza se la sua distanza dal centro è maggiore del raggio La retta e la circonferenza in questo caso hanno un solo punto in comune La retta si dice tangente alla circonferenza La distanza dal centro è uguale al raggio Nel punto di tangenza la retta è perpendicolare al raggio Seconda definizione La retta si dice tangente ad una circonferenza se la sua distanza dal centro è uguale al raggio Prendiamo una retta e una circonferenza che hanno due punti in comune La retta si dice secante ad una circonferenza se la sua distanza dal centro è minore del raggio Terza definizione, retta secante Una retta si dice secante ad una circonferenza se la sua distanza dal centro è minore del raggio Preso un punto esterno, K, disegniamo le rette tangenti alla circonferenza passanti per K S e S' I punti di tangenza sono H e H' I triangoli H' O K e O K H sono sovrapponibili H K è uguale a H' K' I segmenti A K e H' K' sono congruenti Quarta proprietà I segmenti compresi tra un punto esterno a una circonferenza K e I punti di tangenza individuati dalle rette tangenti alla circonferenza condotte per K sono congruenti